अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजम मुनीरा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। Cari fratelli e le sorelle, vi do il benvenuto in modo islamico. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oggi è quinta puntata del corso L'invito al sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala. In questa quinta puntata avete seguito primi 4 puntate dove avete capito come si prepara per essere un dai. Dai vuol dire quello che chiama verso al sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala. Anche questa quinta puntata vedrete alcuni punti che molto importanti per essere dai. Prima di iniziare dobbiamo ringraziare sempre Allah subhanahu wa ta'ala, come ci ha insegnato Allah in Surah Araf, capitolo 7, versetto numero 42-43, dove Allah subhanahu wa ta'ala dice: Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna lanahtadiya laula an hadana Allah. Ringraziamo Allah subhanahu wa ta'ala, lode da Allah subhanahu wa ta'ala che ci ha guidato verso ciò. Noi non potevamo essere guidati se non da Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò dopo, ringraziando Allah subhanahu wa ta'ala, chiediamo da Allah subhanahu wa ta'ala: Rabbi yassir wa la tuassir wa tammim bil khair. O mio Signore, fai facile, non fai difficile, wa tammim bil khair, e fai finire con il bene. I versetti che avete sentito del Surah Ahzab, capitolo 33, versetto numero 45 e 46, dove Allah subhanahu wa ta'ala dice: Ya ayyuhan nabiyyu. Perché ho portato questo versetto? Perché non c'è nessun altro migliore di profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam che ha chiamato a tutto il mondo verso il sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò esempi dobbiamo prendere solo da chi? Da più grande maestro, e il nostro più grande maestro è il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pace e benedizione su di lui. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala dice: Ya ayyuhan nabiyyu, o profeta, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, che noi ti abbiamo mandato come un testimone, come un annunzio, come un ammonitore. Vuol dire che un dai, quello che invita verso il sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala, deve essere testimone di cosa? Della verità. Deve essere un annunzio che dà le buone notizie, e deve essere anche un ammonitore che ammonisce le persone, perché queste 3 caratteristiche dobbiamo avere noi come musulmani. Senza questo qua non possiamo andare avanti con la retta via. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice: wa da'iyan ilallahi bi'iznihi, e chiami, yani uno che chiama, da'iyan ilallah, verso Allah subhanahu wa ta'ala, bi'iznihi, con la sua promessa, con la sua permessa. Se Allah subhanahu wa ta'ala non permette, non dà a noi l'autorizzazione, noi non possiamo fare niente, dobbiamo fermare. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala sta parlando con il profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anche a profeta, da'iyan ilallahi bi'iznihi, che Muhammad sallallahu alaihi wasallam era un dai che chiama verso il sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala con il suo permesso, con permesso di Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sirajam munira, una lampada
che illumina. Vuol dire dai, la prima cosa, il primo punto da capire, che deve fare questo lavoro dall'invito verso il sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala, con permesso di Allah subhanahu wa ta'ala, con modo che ha insegnato Allah subhanahu wa ta'ala. Non possiamo scegliere noi nostro modo deve essere che viene da Allah subhanahu wa ta'ala. E 3 punti sono essenziali, importanti per un da'i. Chi vuole avere questa responsabilità, in generale tutti i musulmani sono responsabili di questo lavoro, devono fare tutti quanti questo lavoro. Alcuni hanno più capacità, alcuni hanno meno, ma sia che più ha una capacità, sia che ha meno capacità, però deve imparare questi 3 punti che Allah subhanahu wa ta'ala ci ha insegnato. Dove? In Surah An'am. Surah An'am, capitolo 6, versetto 68, 69 e 70, dove Allah subhanahu wa ta'ala dice, in capitolo 6, versetto 68, come possiamo capire capitoli? Sempre quando apriamo il Quran, in qualsiasi lingua, i capitoli troviamo qua sopra scritti, e qua andiamo Surah An'am. Surah An'am, quando andiamo Surah An'am, capitolo 6, si apre versetto numero 68, versetto 68 che dice: فَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا. Se tu vedi le persone immersi nei nostri segni, vuol dire cominciano a discutere, cominciano a parlare per i segni di Allah subhanahu wa ta'ala malvagiamente. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ. Allontanati da loro. La prima cosa che Allah subhanahu wa ta'ala dice, quando vedi le persone che stanno discutendo i segni di Allah subhanahu wa ta'ala, criticando, parlando male, fa'arid anhum, allontanati da loro. Fa imma yunsiyannaka shaytanu, se Satana ti fa dimenticare, fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qawm adh-dhalimin, non sedi con ingiusti dopo che hai ricordato, perché Satana ti fa dimenticare. Sei seduto, stai ascoltando le loro critiche, cosa succede? Perché Allah subhanahu wa ta'ala dice, perché non hai abbastanza conoscenza, perciò tu anche cominci a avere dubbi. Quando vedi che gente stanno parlando, stanno criticando in modo volgare, e tu non hai la conoscenza e ti ha fatto dimenticare Satana, appena ti sei ricordato devi alzare, andartene via. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice: وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. Non c'è nessuna responsabilità sulle spalle delle persone che hanno il timore di Allah subhanahu wa ta'ala, hanno timore di Allah subhanahu wa ta'ala, non hanno nessuna responsabilità da parte di loro. وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. Dal loro conti, a quella persona che ha il timore di Allah subhanahu wa ta'ala non ha nessuna cosa. وَلَكِنْ ذِكْرَ. Però se rimane seduto deve capire che la sua responsabilità è وَلَكِنْ ذِكْرَ, che fa ricordare. Vuol dire che se anche stanno parlando, stanno criticando, lui sta con loro solo in un motivo, che lui deve fare dava, deve far ricordare che quello che stanno dicendo non è giusto. وَلَكِنْ ذِكْرَ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, sperando che forse avranno il temore di Allah subhanahu wa ta'ala. La seconda cosa che Allah subhanahu wa ta'ala dice, quando abbiamo capito questi 2 punti, che non possiamo stare con ingiusti quando cominciano a parlare volgarmente contro i segni, versetti di Quran,
o detti del profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e noi non abbiamo la capacità di discutere, non abbiamo abbastanza conoscenza, meglio stare lontano di queste sedute o di questi incontri o eventi. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice: وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا. Allontani dalle persone che hanno preso loro religione laiban wa lahwan, un gioco, un divertimento. Un gioco, un divertimento. وَذَكِّرْ بِهِ, fai ricordare tramite con questo Corano. وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ. Non che viene presa un'anima per ciò che ha fatto. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala in questi 3 versetti ci ha fatto capire 3 punti importanti: che non possiamo stare o non possiamo partecipare a un evento, una attività dove ci sono i scherzi o discussione contro i detti di profeta o contro i segni di Allah subhanahu wa ta'ala, vuol dire segni, precetti del Corano. Poi se vogliamo partecipiamo avendo questa intelligenza che noi dobbiamo far capire, dobbiamo presentare i precetti di Allah subhanahu wa ta'ala. Zakkir bihi, fai ammonisci, fai ricordare bihi con il Corano. Vuol dire che quando noi parliamo, discutiamo, dobbiamo discutere tramite il Corano. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice: wa sirajan munira. Sirajan munira cosa vuol dire? Lampada luminosa. Lampada illuminante. Cosa vuol dire lampada? Vuol dire che ogni dai, ogni persona che invita verso il sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala, lui deve essere come una lampada. Come una lampada. Lampada non vuol dire una luce come noi vediamo. Lampada vuol dire che dal suo carattere, dal suo parlare, devono illuminare i pensieri delle persone. Come Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Ibrahim. Surah Ibrahim, dove si trova in Corano, capitolo 14, versetto numero 1, è facile, perché non deve lasciare un dai l'amicizia con il Corano, il contatto con il Corano. Sempre in mano deve essere il Corano, non opinioni delle persone, non opinioni dell'ulama, perché tutti gli ulama prendono da dove? Tutti gli intellettuali islamici prendono da qua. Perciò noi non dobbiamo appoggiare sulle opinioni delle persone, dell'ulama, dobbiamo noi avere questo Corano in mano. Allora, capitolo 14, versetto numero 1, quando noi apriamo Corano e si vediamo che si comincia Alif Lam Ra, Kitabun Anzalnahu. Alif Lam Ra non ha nessun significato. Non ha spiegato né Allah né il suo messaggero. Quelli che hanno fatto le pagine nere, tanti libri che hanno scritto su Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Allah non ha spiegato. Vuol dire che ogni cosa non è bisogno che noi per forza troviamo il suo significato. Se non ha spiegato Allah il suo messaggero, noi dobbiamo stare zitti, non bisogna andare perché Allah subhanahu wa ta'ala ha messo. Allah subhanahu wa ta'ala ha messo cosa ha messo? Alif Lam Ra. Kitabun Anzalnahu, che questo libro che abbiamo fatto scendere, Ileika, verso di te, yani profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabun Anzalnahu Ileika, per quale motivo? Li tukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, che tu fai uscire le persone dalla tenebre verso la luce. Perciò ogni dai, ogni persona che invita le gente verso Allah subhanahu wa ta'ala deve essere una lampada che fa vedere la strada giusta, illumina la strada spirituosa. Illumina la strada spirituosa, vuol dire
strada spirituale viene illuminato dalla persona che chiama verso il sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala tramite il Quran. Senza Quran difficile avere una strada che vi porta dal tenebre verso la luce. Quando abbiamo capito che una persona deve essere come lampada e deve chiamare verso il sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala come ha spiegato Allah subhanahu wa ta'ala. Poi se vediamo il versetto numero 48 del stesso capitolo 33, versetto 48, quando arriviamo al versetto 48, qua dobbiamo capire un'altra cosa per sistemare la nostra carattere, nostro comportamento verso gli altri, che quando cominciamo a parlare, quando cominciamo a fare il dava, ogni dai non deve avere nei suoi pensieri che lui deve vincere. Ogni dai deve capire che lui deve far capire alla gente la strada giusta. Questa è la responsabilità, come sento per me, per la mia famiglia, devo sentire anche per gli altri. Quando parlo, come dice Allah subhanahu wa ta'ala, per questo io sempre dico che il Quran è il miglior libro di dava, di chiamare verso il sentiero, anche per cambiare il proprio carattere. Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Isra, capitolo 17, versetto 53, Allah subhanahu wa ta'ala dice: "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan." Di ai miei servi che parlino in modo migliore. Perciò quando uno fa dava deve parlare in modo giusto, modo buono, non volgare, non deve attaccare a qualcuno per la sua personalità. Noi sì, parliamo di Allah subhanahu wa ta'ala, però noi non vogliamo offendere a nessuno. Però dire la verità non è una offesa. Se un fratello sente una offesa perché ha sentito la verità, non deve essere questa offesa, perché un dai deve parlare sempre la verità, ma con modo migliore. Qual è il modo migliore? Come Allah subhanahu wa ta'ala ci ha indicato in Surah Al-Imran, sempre il Corano, Surah Al-Imran, capitolo 3, versetto 159. Sempre qua, versetto 159, cosa dice Allah subhanahu wa ta'ala? فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. Per il misericordia di Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, che tu sei gentile verso loro. Un musulmano, un dai deve essere gentile verso gli altri. Linta lahum, di buon carattere. Questa è la misericordia di Allah subhanahu wa ta'ala. Se uno non è gentile, vuol dire che lui non ce l'ha la misericordia di Allah subhanahu wa ta'ala, rahma di Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò un dai deve essere di buono carattere, gentile, dolce. L'inta ha un significato immenso. Perciò un musulmano, se non ha buon carattere, non è gentile, dolce, non può essere un buon musulmano, è lontano di essere dai, che è uno che chiama verso il sentiero di Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala dice: "Fabima rahmatin min Allahi linta lahum." Questa è la misericordia di Allah subhanahu wa ta'ala su di te, che tu sei gentile, dolce verso gli altri. "Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik." Se tu eri duro di cuore, gente allontanavano da te. Quando noi leggiamo la storia della vita di profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vediamo come il profeta era gentile, dolce. Tanti fratelli non musulmani che non hanno letto la vita di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perciò cominciano a alzare le dita verso il profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qua il Quran sta dicendo: linta lahum. Questa è la misericordia di Allah subhanahu wa ta'ala, che tu sei gentile, dolce e buono verso gli altri. Perciò questo deve essere carattere di ogni musulmano.
Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice in capitolo 33 versetto 48, che è molto importante per ogni dai, dove dice Allah subhanahu wa ta'ala وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ وَدَعْ أَذَاهُمْ. Un dai deve capire che Allah dice وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ, non segui ai miscredenti, noi subito, non musulmani, no. Non devi seguire kafirin, quelli che nascondono la verità, quelli che non parlano della verità, dobbiamo essere lontani da loro. وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ, anche non segui ai munafiqin ipocriti. وَدَعْ أَذَاهُمْ, e fai lontanare la loro cattiveria da te. Vuol dire che tu lontani dalla cattiveria delle persone che nascondono la verità e le persone che non vogliono che gente capiscono la verità, e anche degli ipocriti che dicono una cosa e nascondono dentro un'altra cosa. Allah subhanahu wa ta'ala dà a noi la possibilità di seguire i precetti del Corano. اقرأ باسم ربك الذي خلق